L'angelo del male Mi hanno messo in fondo alle scale. Sono l'angelo, l'angelo del male. Sono bello e incatenato. Mi hanno qui dimenticato, ma lo sanno che ho molto da fare. Sono stato per mia scelta presidente e generale, musicista, imprenditore e cardinale. Mi sono divertito tanto a far finta di sembrare, ma è il mio genere. Sono attratto dal potere. Sono cattivo, ma spesso sono leale. Mi sono sentito per una volta che ho fatto molto male. Ho messo la bomba nel posto sbagliato. Mi dispiace per le speranze che ho stroncato. Per questo è meglio che sto qui, in fondo alle scale, a far sorridere i turisti quando sbatto le ali. Ti saluto perché adesso mi devo specchiare. sono l'angelo, l'angelo del male.